sottoporre la parola alla professoressa Roberta Reginato, docente di discipline letterarie di latino e docente esperta in didattica innovativa. E sono davvero emozionata di riprendere il filo del discorso della dirigente Mion, perché sono qui per parlarvi di futuro e infatti questa è la richiesta stata, no? Anche di Ada, di darvi così in sintesi un affresco della scuola di oggi e soprattutto per tutti gli insegnanti di quante opportunità ci siano e per una carenza di comunicazione o per un overload informazionale, che è più vero, purtroppo noi stessi che siamo all'interno della scuola non conosciamo. Quindi, parlando di scuola del futuro, Scuola Futura è proprio il nome della piattaforma dedicata alla formazione docenti, che immagino insomma voi conosciate, e che rappresenta proprio il nostro terreno di sperimentazione. Tutto ciò che ci ha raccontato Cinzia in qualche maniera si è concretizzato in questa scuola di oggi, che da Dewey alla Montessori, a Frenet, ma anche Lodi, Meneguzzi, Malaguzzi e fino insomma a Gardner, ha cercato nel nostro attuale Ministero, no, dell'istruzione e del merito di raccogliere tutte le ispirazioni pedagogiche più significative che la scuola della sperimentazione che ci è stata raccontata ha validato in qualche maniera. Allora io partirei proprio da voi e quindi in realtà, come dire, aumentata, vi chiederei di inquadrare questo QR code con il vostro cellulare se avete un lettore di QR code. Diversamente andate sul vostro browser, menti.com, vi si apre una schermata all'interno della quale potete inserire questo codice. Si vede bene? Se no, e vi chiedo di, in 3 parole, scrivere la scuola del futuro per voi, quindi sintetizzare in 3 parole come la vedete, come la volete, questa scuola del futuro. E andremo a creare una nuvola di parole, così diamo voce anche all'auditorio e vediamo quali sono le potenzialità che le tecnologie hanno per favorire la partecipazione in questo grande valore aggiunto, proprio la dimensione cooperativa, che richiede grande responsabilità, però apre anche interessanti. Menti.com, si apre la schermata, 8684 6341. Compaiono 3 campi, non siete obbligati a metterle tutte e 3 le parole, potete anche metterne solo una, fate invio, vi comparirà un po' fatto pubblicitario perché è premium quest'audio, quindi non lo siamo gratuitamente, non dovete aspettare. Siete riusciti? Andiamo a vedere la vostra nuvola. Allora, troviamo al centro le parole più ricorrenti: aperta, inclusiva, digitale, e c'è anche accogliente e inclusione. Cosa dite? È davvero la scuola che vorremmo, una scuola aperta, inclusiva, accogliente e digitale, però vediamo anche esperienziale, e qui viene fuori tutta la scuola del laboratorio, no? Della sperimentazione, il divertimento, perché il divertimento è legato alla curiosità, al desiderio di apprendere, di conoscere. Il divertimento è legato a questa dimensione. E poi vado a leggere queste piccole, sono anche meno chiari: creatività, manualità, emozione, sperimentatrice, è uscita proprio la parola chiave, l'equità, che è un concetto fondamentale quando si parla di inclusione, però anche competente, tecnologica, promotrice di identità, consapevole, intelligente, semplice. Mi piace fermarmi su questa parola. Una scuola semplice in un mondo complesso è una scuola in grado di selezionare delle priorità educative in base agli ordini di scuola, non una scuola che in ogni ordine di scuola deve fare tutto, ma che accompagna i ragazzi anche ricorsivamente, proponendo e riproponendo in modalità diversa anche queste tecnologie che fanno parte della vita. Noi sappiamo che, ahimè, purtroppo i bambini sono esposti fin dalla primissima infanzia ai dispositivi che hanno un po' sostituito
appunto la televisione babysitter, se vogliamo, più pericolosamente, perché sono videogiochi e quindi c'è anche proprio l'interazione che vi aggancia ancora di più. Grazie, davvero ricchissimo contributo, poi lo posso anche aggiornare perché nel frattempo avete aggiunto altro. E poi lo lascio, questa è la nuvola completa, poi vi lascio per i vostri atti. E quindi, tornando a noi, vi dicevo, un po' una carrellata, quindi userò insomma questo quarto d'ora per delineare un po' un affresco dell'epoca in cui viviamo, che è quella della transizione digitale. Transizione digitale perché il nostro mondo è on-life, non è virtuale o reale, ormai è questa fusione della doppia dimensione, no? L'abbiamo visto anche adesso, siamo tutti presenti, però virtualmente avete avuto la possibilità di partecipare. In questo mondo della transizione digitale noi ci troviamo anche a parlare di PNRR, quindi di piano di ripresa e resilienza, e stiamo parlando di un piano Marshall della scuola, perché la scuola italiana non ha mai visto queste cifre che noi non riusciamo neanche a immaginarci. Il PNRR consta in 191,5 miliardi di euro. Voi riuscite a visualizzare questa cifra? È incredibile. Però diciamo questo grafico ci aiuta a vedere un po' le proporzioni. Guardate, l'importo più alto, 40 miliardi, è dedicato alla digitalizzazione, innovazione, competitività e cultura, perché l'Italia è un po' fanalino di coda in quello che è il livello di alfabetizzazione digitale, e questo è un gap per i nostri giovani, anche da un punto di vista occupazionale. Subito a seguire c'è proprio la missione istruzione e ricerca, 30 miliardi per la scuola. Non so, dirigente, se lo sarebbe mai immaginato. E noi lo stiamo vedendo in 2 anni, in un biennio, ci stanno piovendo addosso progetti e cifre che non riusciamo neanche bene a immaginare da quanto grandi sono, senza avere neanche il tempo di progettare veramente. Cioè questa è anche rincorsa che rischia anche di essere uno spreco, quindi una grande responsabilità per tutti noi e per i dirigenti. E mi piace sottolineare comunque anche questi 25 miliardi per inclusione e coesione in tutto il grande tema, no? Della gender gap, se vogliamo, ma anche differenze dei divari territoriali. Quindi sono degli investimenti importanti, e questi, tolti circa 70 miliardi di euro a fondo perduto, sono tutti soldi che noi dovremo restituire, noi e i nostri figli. Quindi siamo tutti responsabili di questo grande investimento che può rappresentare davvero un futuro migliore, con maggiori opportunità per le giovani generazioni. E allora, siccome l'audio non funziona, ma va anche bene, così tagliamo sui tempi, avevo messo qui un po' i video promo che il Ministero ha iniziato a fare, proprio sono gli spot promozionali, in cui a partire dallo SPID e dalla carta d'identità elettronica il Ministero ci spiega come questi fondi vengono impiegati, come vengono spesi per rendere la scuola più inclusiva, più accessibile e poi appunto più collegata ai target che si è data. Adesso vado avanti così qui ovviamente, scusate, vado per la successiva, eccoci qua. E allora questa, il PNR è una sua piattaforma futura, la scuola per l'Italia di domani. Però non stiamo parlando solamente di soldi, stiamo parlando solamente di fondi, ma e neanche stiamo parlando solamente di digitale. Stiamo parlando di riforma. È la prima volta che ci arriva una riforma della scuola tramite un finanziamento, paradossalmente, perché ci arrivano le riforme a costo zero, no? Questa invece è una riforma che non stiamo capendo essere tale, perché guardate, questi 6 blocchetti rossi sono proprio le 6 riforme in atto: la riforma degli istituti tecnici professionali, la riforma degli ITIS che inserisce nel livello di istruzione terziario un'alternativa all'università con lo stesso valore. E la riforma dell'orientamento, insomma la scuola secondaria lo stiamo vedendo in diretta,
la riforma del reclutamento del personale della scuola, adesso siamo nel pieno anche dei nuovi concorsi, e poi è stata istituita la scuola d'alta formazione, di formazione continua, quindi una visione della formazione adatta al tempo che è così veloce e ci chiede di studiare sempre, oltre alla riorganizzazione dell'intero sistema scolastico. Quindi stiamo vivendo una riforma epocale della scuola che consta anche di alcune azioni molto concrete, come la formazione sulla didattica digitale integrata, nuove competenze, nuovi linguaggi, riduzione dei divari, estensione del tempo pieno, no? Di cui si parlava prima, e poi tutte le scuole innovative e i laboratori. Ecco, quindi scuola 4.0 ha una serie di parole nuove che hanno arricchito il nostro vocabolario e che sono anche la differenza rispetto alla scuola del passato, no? Se parliamo della scuola del futuro. Si parla di ecosistemi di apprendimento, questo è un neologismo proprio del documento Scuola 4.0. Si parla di metodologie attive, tutto quello di cui si parlava prima, di didattica inclusiva e c'è l'aggiunta della didattica digitale integrata, quindi di una didattica che integri il digitale, non il digitale che integri la didattica, è la didattica che utilizza il digitale integrandolo con le metodologie attive, eccetera. E ora le scuole avranno anche il compito di redigere dei curricoli digitali basati sui framework europei, DigComp, sono queste certificazioni come ci sono quelle linguistiche, e anche avere un documento, strategia scuola 4.0, che significa fare squadra. Nessuno si salva da solo e quando i problemi sono complessi è necessario lavorare veramente in team. E questa è una sfida altissima, perché noi sappiamo che nel mondo della scuola, come si diceva prima, soprattutto negli ordini più alti, c'è molto individualismo. È una bella sfida anche proprio per gli insegnanti. Andiamo avanti. Quindi, quale scuola ci immaginiamo? All'interno delle nostre scuole ormai questi spazi sono realtà, non sono più la scuola pilota, la scuola sperimentale che ha la biblioteca innovativa, adesso anche con i fondi sono stati testati anche arredi che permettono una maggiore flessibilità. E abbiamo anche il piano nazionale scuola digitale che sì, è integrato, che è stato lanciato nel 2015 e che si è integrato all'interno del PNRR. Quindi è un po' come una nuova paideia, mi piace sempre quando parlo di digitale mettere questa immagine di quando l'altra grande rivoluzione è stata la tecnologia della scrittura che ha dato vita alla filosofia. Guardate come questo alunno che impara a scrivere sembra uno dei nostri alunni con un tablet sulle ginocchia, quindi davvero sono i linguaggi che cambiano, ma il cambiamento epocale è un po' questo. Quindi ecosistemi di apprendimento contemplano anche spazi come quelli che vedete qui da agorà, proprio come nell'antica Grecia, degli spazi dove il sapere si costruisce insieme, dove ci si confronta, non solamente dove c'è una dimensione frontale, quindi si lavora a isole, si lavora in modalità cooperativa. E pertanto, cosa dire di questa scuola futura che stiamo sperimentando oggi, che sarà la scuola del È una scuola che ha anche questi termini nuovi, parliamo di nuove competenze che sono quelle digitali, parliamo di educazione ai nuovi media, che in realtà negli anni 70 era partita con l'educazione al cinema, no? Con la radio, il giornalino di cui si parlava prima. La cittadinanza digitale, per usare uno speed che significa proprio anche esercitare la propria cittadinanza attraverso questi strumenti, e poi l'insegnamento dell'educazione civica che è andato a sistema includendo anche il nucleo del digitale. Anche qui tante parole nuove, STEM, STEAM, STEM c'è proprio tutta una linea sull'inclusione che promuove gli studi STEM per le ragazze, che non è che sono portate per fare le maestre, sono portate per ciò che dentro di loro noi riusciamo a vedere e coltivare. Coding, robotica, realtà aumentata, virtuale e diversi, questo è un altro neologismo di scuola 4.0, e intelligenza artificiale generativa, di cui si parla adesso, che è diventato uno strumento che è necessario davvero conoscere.
Quindi i nostri alunni imparano così, imparano usando i Lego per costruire robottini, per programmarli, sviluppano pensiero computazionale, aumentano la realtà e quindi inquadrando un oggetto con un tablet riescono a entrare in un video, riescono a comunicare, a fare un quiz e davvero insomma la scuola di domani è già qui. Questo era lo spot del metaverso, immagino l'abbiate visto, che ci racconta come all'università uno studente di medicina oggi potrebbe attraverso la realtà aumentata e virtuale studiare un organo malato, esercitarsi per fare l'operazione e nel momento in cui avrà già l'esperienza. Ecco, quindi lo cito perché l'avrete visto tutti insomma alla TV. E vado adesso a fare la carrellata finale dove vi faccio un pochino vedere quali sono i portali di riferimento perché insomma c'è davvero tanto. Allora, intanto nel portale di Scuola Futura, oltre a tutta la piattaforma di informazione, c'è anche una documentazione proprio su che cosa le scuole stanno facendo. Per esempio c'è tutta la sezione Le scuole si raccontano e non sono scuole particolari che fanno cose fuori dal normale, sono scuole che raccontano davvero un po' la nostra realtà. Qui le avevo aperte ma va bene, sono importanti, ci sono davvero i video, brevi video che raccontano le varie esperienze. Oltre alle storie, le scuole che si raccontano, c'è chiaramente tutto il movimento di avanguardie educative che ha sintetizzato tutte le grandi idee innovative basate sui grandi maestri della pedagogia, no? Dal service learning, se andiamo a pensare il debate, la classe capovolta, ma anche la didattica laboratoriale, l'outdoor education, quindi troviamo davvero insomma una serie di metodologie laboratoriali attive che sono state messe a sistema. È interessante perché entrando sul portale di Indire, adesso io qui devo aver selezionato ecco, la classe capovolta per esempio, si trovano video tutorial e si trova tutta la documentazione che si può andare a vedere proprio in alto apprendimento, si vede anche tutte le scuole che hanno aderito al movimento, anche per cercare dei contatti, quindi è una risorsa bella anche per creare rete. Oltre alle avanguardie educative, quindi a Indire, tornando su Scuola Futura, c'è tutta la nuova area della formazione. Allora, da un lato per documentare come vengono spesi i soldi del PNRR, il Ministero ha creato questa piattaforma all'interno della quale tutti noi ci dobbiamo registrare e tutti i corsi che frequentiamo, gratuiti, sono una valanga di corsi gratuiti, ci servirebbero 3 vite per poter frequentare tutto quello che ci piacerebbe. E poi non si capisce quando viviamo, quando insegniamo, perché dobbiamo fare anche quello, però ecco, in questa piattaforma c'è davvero un'offerta ricchissima e tutto quanto documentato. Ecco, qui all'interno della piattaforma ho selezionato alcuni stampi, perché ci sono le varie aree di sviluppo, ci sono questi nuovi poli formativi che si sono esatto, torno qui così ve li faccio vedere, ci sono una serie di nuovi poli formativi attraverso i quali il sistema ha dato grande responsabilità a tantissime scuole. Quindi in ogni territorio ci sono tante scuole che hanno proprio anche la responsabilità di essere, come dire, di sollecitare le sperimentazioni. E vado chiudendo, ecco qui, ci sono le equipe formative territoriali e regionali di cui faccio parte io appositamente qui per parlarvi proprio di questo. Parlando di scuola inclusiva c'è il portale Noi Siamo Pari con tutte le iniziative, i concorsi, STEM, l'8 marzo e così via. Non so se li conoscete, però vi lascio il link, sono davvero da esplorare. C'è Generazioni Connesse che per la cittadinanza digitale è un portale ricchissimo e anche per i genitori, non solo per i docenti, e poi c'è il recentissimo portale Unica che intende offrire dei servizi educativi proprio digitalizzati anche proprio per le famiglie. Guardate qui ad esempio, se noi andiamo in Vivere la scuola, vediamo qui un momento,
Troviamo qui all'interno, guardate, i portali che vi ho citato, educazione civica, generazioni connesse, noi siamo pari, quindi c'è proprio anche il tentativo di dare un'organizzazione, un ordine, altrimenti ci si perde anche tra tutte queste opportunità. E quindi vado a concludere. Questo signore, che il 99% dei docenti a cui lo faccio vedere non lo conosce, Tim Berners-Lee, è l'inventore del web. Non ci ha guadagnato €1, ha regalato al mondo questa grande invenzione e dice che il web è più un'innovazione sociale che un'innovazione tecnica. E su questo davvero dobbiamo riflettere. E chiudo pertanto, rilanciando la parola a voi, siamo davanti a sfide e opportunità per docenti e per dirigenti di questo vortice che può travolgerci o può farci diventare insomma dei supereroi. Grazie.